Aspetta, levati da davanti BAM Non so se era un NPC o che Contro, frugalo Ma perché ti cambi vestito? Ma che è la passione di rubare le butane Della gente, andiamo via dai Ma che è il tizio, è rimasto in piedi? Eri spavato Ma infatti, io pensavo che questo fossi te Ma che è un trader Vabbè, andiamo Andiamo Madonna, ma tipo pensavo che vi stesse Venendo addosso un tizio con un fucile Guardati intorno, eh Che qua, secondo me c'è qualcuno Ops, biscuits Oh, merda Però forse c'è roba per terra Eh, c'è loot, c'è loot Fruga Te schi bello Qua c'è un kit medico Però non me lo fa prendere Qua c'è un botto e pantaloni Ma che schifo, ma smetti di cambiare vestito Ah, senti, questa è strategia stupida Perché se tu cambi vestito di continuo Io non mi ricordo chi cazzo sei E ti rischio di sparare Vieni, andiamo più in là Ci sono altre cose No, è sexy Aspetta, mi rimetto quella normale Senti Oh, qui sotto c'è roba C'è tipo latte No Cirius No, cosa sono? Non lo so, ma non servono Vieni che ce ne andiamo Mi sta bene sta zona Vieni, vieni Oh, aspetta Dammi il riso Grab Ma noi abbiamo la mappa Dove sei? Perché ce l'abbiamo? Sono sotto il veicolo che cerco di prendere il riso Esci Allora, mappa ce l'abbiamo Però non abbiamo il GPS Quindi non sappiamo dove cazzo siamo Credo Eh, sì No, mi sembra che ce l'abbiamo il GPS Oh, sì, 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 sì Sì, sì, sì Ok, allora, aspetta Guardami intorno Io mi oriento Controllami, eh Noi ci troviamo a 301 Come cazzo si legge il GPS di Arma 2? 0,34 di lato 0,40 Ok, allora, fammi orientare SXY Ti prego, un amico in riso Controlla intorno Oh, che cacchio è stato? Eh, gente che spara da di qua Da dove? Da di qua Sopra la montagna, andiamo Mi è sembrato di sentire un veicolo Ma ci sparavano a noi? No, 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 no Aspetta, è stato ucciso qualcuno? E qua c'è l'altra strada Sì, è stato ucciso un tizio Sarà stato ucciso di qua? Vieni, ci sei dietro di me? Sì, sì, sono Ah, di là ho trovato un posto dove prendere arma per te Buono C'è stato? Ho sentito parlare Forse ero io Aspetta Senti parlare? Ah, ok Sì, sono io che parlo Senza volo Vieni, andiamo Vedi, vedi di là E ci sta Ma secondo me lì c'è gente Lì c'è sicuramente gente Però se noi andiamo Su quella torre militare Che ci sta lì alla destra Mi vedi? Lo mettiamo in culo Sì, lì ci sta sicuro un'arma E non dovrebbe esserci qualcuno Almeno si spera Maltizio in intimo 1 Ah, che schifo Mi dispiace avergli sparato Però sai come funzionano su sti giochi di merda? Se tu non gli spari Poi alla fine Allora sparano a te È una merda Magari non lo fanno tutti Ma al primo che lo fa Poi ci rimani scontato Sì, appunto Io tipo su un server di Epoch di Arma 2 Portavo tutti con Little Bird a giro Quando me lo chiedevano È arrivato un testa di cazzo Mi ha sparato con la Manakarov E mi ha preso il Little Bird Poi io per vendetta Tipo ho sprecato tutti i soldi Che mi rimanevano Per comprarmi un mincivile E andargli addosso E farlo esplodere Ok, silenzio Qua ci sta la zona Dove puoi prendere roba Allora, su questa torre Sicuramente è un'arma c'è Grab roba Grab roba Quindi saliamo Sperando che non ci sia nessuno No, non c'è un cazzo su stato Ok, non è un problema Ci sarà già passato Più di portello? Qui, qui, qui Biskits Dove c'è la palla La palla bianca La vedi? Sì Andiamoci veloce Io prima guarderei questo edificio Vieni qui Corri Guarda, vieni qua Questo edificio qua Color verde militare C'è gente morta sopra E vedo Ho visto movimento Mi sa, sai? Oh, sento esplodere E io vedo uno Prova ad ammazzarlo Oh, un M4 Un M4 Ok Eh, c'è un tizio C'è un tizio Ok, lo vedo Che aspetto hai tu? Oh, che sei quello Ti sei cambiato di nuovo? Eh, è qui sotto Merda Bischi Mi ha ucciso Pure a me Mio Dio Come, come è stato Come abbiamo fatto? È tipo Era un figlio di puttana Messo lì sotto Ma io l'ho preso prima L'ho gambizzato Però poi Ma anch'io È passato Bastardo Vabbè, vabbè Dai, è andata È andata come è andata Non si riesce mai ad arrivare Quanto siamo arrivati? Quanta gente c'è ancora? Una decina Una decina Eh, vabbè Eccoci tornati Per la terza volta Porca di quella puttana Ce la faremo Che poi non è che facciamo schifo Solo che Porca puttana O crash al server O il testa di cazzo O gambizzato Sotto il punto lì C'ha male È solo È difficile Arrivare tipo primi Cioè, è normale Che sia difficile Perché un tizio Si è già buttato? Non lo so Oddio Ho visto un tizio Che partiva da No, sai cos'è? Credo che Si sia disconnesso Ora il suo cadavere Si spiattellerà per terra E noi troveremmo Budella in giro Per tutta l'ora Perché un tizio Ci sta scrivendo I'm going to raid più Perché è uno schifo Ok, sei pro Apriamo subito il palo No, aspetta L'hai già aperto Lo apro Lo apro Apri Apri Punta W Punta W E vai Oh, guarda C'ero già puntato Verso W Ok, io pure Sto praticamente C'è una turbolenza Oh Ah Telefono arrivo Oh mio Dio E ora Biscuits No No telefono Adesso Come fai A arrivare nel posto giusto Porca puttana Magari Mia marra è molesta Eh, ma ora come fai A trovare il punto Tu Beh, dimmi dove Tanto io sono ancora E sotto di me c'è una strada Eh, anche sotto di me Tipo Stanno andando tutti Verso la palla bianca Dove cazzo è la palla bianca? Aspetta Perché non la vedo Oh, io l'ho passata La palla bianca Ma di brutto Ma anch'io L'hai passata? Sì Ah, oltre la palla bianca Ci sta una strada Che va verso la montagna E poi fa una Una precisa Y Cioè ne fa due realmente Ne fa una Vicino alla palla bianca E poi ne fa un'altra Più avanti Riesci ad arrivare Verso W, giusto? Sì, sì Riesci ad arrivare Alla seconda Y Io sono proprio Eh Non credo Vediamo Sì, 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 sì Ci arrivo Io ti vedo Se non ci arrivi Se non ci arrivi Alla seconda Y Non fanno Basta che ti ricordi Dove devi andare E segui la strada dopo Sì, sì Guarda che ci sono arrivato Alla doppia Y Seconda Ti hai un tizio Alla tua sinistra O alla tua destra Guarda bene Sì, ma è un po' lontano Sì, vabbè Alla tua destra Alla tua sinistra Alla mia destra Uno Ne hai due? Sì Eh, uno più Eh, io sono quello più vicino Ah, ok Sei abbastanza vicino Vai al carro Rompri il culo Eh, vabbè Eh, vediamo Eh, oh, qui sotto c'è tipo delle rovine Andiamo a vedere Eh, ignora le steca gas Se no non ci incontriamo Cerca di atterrare verso la Y Ma tra l'altro la Y Se ci fai caso Un braccio della Y Porta al mare Sì, tutti e due i bracci delle Y Ok, perfetto Noi c'è Dove sei? Dove ci Io sono sopra le rovine Proprio sopra le Y Eh, le vedo si rovine Eh, sono qui sotto Ma si confondono col terreno Ah, ma rovine Che cacchio sono? Sono due cazzo di case di merda Sì, insomma Hai capito Ok, allora Facciamo che Cerchiamo di atterrare lì Ma tra l'altro Ma scusa Ma tu L'hai aperto dopo di me Il paracadute Sei più in alto O più in basso Vabbè, non fa nulla No, sono più in alto Allora A me non pare di vedere niente di buono Qua intorno comunque Eh, te lo dico già Eh, manca a me Però vabbè Proviamo a fare una cosa Scendiamo, scendiamo Ci troviamo alle rovine, vabbè Sì, sì Tanto so Rovine Porca puttana Una casa distrutta Non chiamare rovine Eh, è uguale Piano Piano Magari se no Andiamo sulla cima di una di queste montagne Piano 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 Ho toccato terra io, eh Mi vedi? Io sto arrivando Sì, sì, sì Sto atterrando sopra di te Non mi sono rotto niente Sono a posto Sono atterrato dentro la rovina Non vorrei mai buggarmi Però Non c'è nulla, eh Qua Apri un cazzo Il che è buono Niente di niente Vaffa Non posso avere un po' di fortuna E trovare un fucile pure stavolta Un pochino Eh Vai a vedere nell'altra casettina Eh, ci sono andato Non c'è nulla È schifo Vabbè, dove sei? Non ti vedo Oh, eccoti Sì, sì, ti vedo Ti vedo Allora Io direi Se andiamo verso il mare Tra l'altro mi piacerebbe riuscire a capire dove cazzo siamo Se mi Guarda che non arrivi nessuno di prepotenza Io controllo un attimo Porca puttana Oh, vedo l'elicottero schiantato Cioè andiamo L'aereo È vicinissimo a noi Ok, allora Marchiati in testa la direzione Eh Tanto vedi il fumo Ah, ok È smesso ora il fumo Sì, comunque Te la sei marchiata? Sì, sì Sai arrivare? Perché sto strisciando male Ah, no, ma c'è ancora il fumo Il cazzo Oerario Ecco Eh Oerario Sono dietro di te Ok Dov'è la direzione? È di qua Andiamo Ma fafala Una fafala Tante fafala Cerca di andare dritto Carzone Lo prenderò come complimento Eh, speriamo di trovare qualcosa O almeno un veicolo per andare a trovare qualcosa In successiva un momento Per spiaccicare un po' di gente Un camion, ti immagini? Madonna, uno di quelli supercorazzati Sì, tipo che se ti sparano con un RPG gli fa il solletico Eh, eh Ok, allora Io non lo vedo il fumo, eh Eh, no, deve essere qui da qualche parte Allora, seguiamo Sulla sinistra, proviamo No, no, secondo me è di là Non è di là No, eh, lo so, però mi metto su questa roccia Almeno lo vorrei vedere E intanto resta lì Oh, oh Oh, merda C'è un tizio con un elicottero No, no, non è un tizio È un NPC, mi sa Può sganciare o merda utile o bombe La merda utile non l'ho mai vista Ma dettaglio Aspetta, uso Ha, what? Ha sganciato la roba Ha sganciato la roba È la merda utile Ok, dobbiamo Eh, ma è lontano Occhio qua, no Non scendere da qua Ok, muoviamoci, muoviamoci Dobbiamo muoverci, sì Andiamo Allora, aspetta Guarda bene dove sta Ok, oh, stanno sganciando altra merda forse Quelle sono bombe Ah, ok, bello È di qua, no? È da questa parte Dove sei? Dove sei? Mi vedi? Sono nel bosco Ok, ti vedo Vai, vai Ok, vai Sì, più o meno Un po' più a destra Un po' più a destra Sì, ok Sì, così Ne sta arrivando un'altra Tra l'altro vedo più avanti là Sono le bombe queste Bombe, sì, bombe Più avanti di là ci sta Una specie di centro, non so, militare E anche lì è buono Sì, lo ho visto Diciamo ad arrivare Una torre radio Però io non ho in mente il posto preciso della merda Io più o meno l'ho visto dove cadeva Eh, sì, anch'io però Vabbè, tanto appena arriviamo lì sopra Verrà e lo vediamo No, ma non era tanto sopra Era più o meno Oltre questa valle Dovrebbe esserci un'altra valle Sì, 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 sì Dove sei? Ti ho perso Sto cercando di Fare a zigzag Per fare più veloce Ci... Non ci perdiamo di vista Aspettami Dove sei? Eh, mezzo ai pini E anche io Ti sto aspettando Ti vedo, sono alla tua destra Ah, ok, buono Continuiamo a salire Da qua dovremmo vederla Sta cazzo di cassa Se... Vabbè Se siamo sulla strada giù Potrebbe essere anche alla nostra destra, eh Eh, bene o male la verremo Cioè si verrà a lei Allora Ok, sono dietro di te Dunque Qui sopra Ma c'è tanta roba nella cassa Eh, sì, cazzo È mai aperta? Oh Faccio un altro ospre Vieni Madonna Passa un ospre in continuazione Sì, nella cassa c'è sta roba Non so Io ce l'ho trovato armi Però non so se solo Contiene solo armi o se è random Quello che c'è dentro Penso sia random Allora Dovrebbe essere qua Cioè qua da qualche parte Qui intorno comunque Dai un'occhiata Tipo Qua non la voglio Non mi pare di vedere nulla Non è tanto visibile Comunque Eh, di che colore è? Mi pare sul grigio Marrone Mi sembra un po' rossa Sì, sono dietro di sé Intanto male che vada Se noi non troviamo la cassa Comunque andiamo Alla di là Sì, sì, sì È buono arrivarci anche in fretta Così non ci troviamo nessuno Comunque Esatto La cosa che mi rompe È che forse qualcuno ci passa Perché è venuto come noi A cercare la cassa Sì, ma in teoria Nessuno dovrebbe essere più avanti di noi Se mi perdi di vista, dimmelo Sì, no Sono sempre diverso Non ti preoccupare Cioè, io non so Però Noi abbiamo aperto il paracaduto Quasi subito Siamo scesi veloce Sì, sì, sì E siamo andati più lontani di tutti Perché tutti si sono fiondati Come dei coglioni Sulla palla bianca Eh, infatti Sì, sono morti come mosche Eh, sì Spiacciati contro la palla Ok, allora La cassa è caduta per forza Al più lontano qua Oltre questi albi Ecco, aspetta L'hai vista? La vedo La vedi? Dove? Aspetta, penso Indica Ecco Sulla montagna Non sono troppo sicuro Guarda, seguimi La vedi lì sopra Qualcosa che sbrilluccica Tipo Vagamente Marroncino dorato Sì, sì, andiamo Secondo me è quella Potrebbe essere La zona è questa In cui è caduta Ti ho perso di vista Ok, ti vedo Ti vai sempre lì Buono Sì, sì, sì Aspetta, piano, piano Eh, no, un veicolo Eh, lo sapevo Oh, eh, sputaci sopra Magari è buono Eh, no, no Comunque abbiamo Occhio, a destra C'è la Eh, sì Ascolta, facciamo una cosa intelligente Andiamo prima alla base